Sergio Bonelli Editore, in collaborazione con Asbro, presenta in esclusiva il Monopoli di Tex. Il gioco da tavolo più conosciuto al mondo, in un'edizione limitata, dedicata al Far West e alle avventure di Tex Wheeler. In abbinamento ad un prestigioso volume a fumetti, firmato da Gianluigi Bonelli e Giovanni Ticci, il Monopoli di Tex presenta una plancia gioco personalizzata, inedita e originali pedine segnaposto e tutto l'occorrente per giocare in compagnia dei tuoi parts, sui sentieri polverosi del vecchio West. Monopoli Tex, il gioco da tavolo perfetto per tutte le generazioni. Parola di Ranger!